luca pelletta non avrebbe riconosciuto alla stazione di roma santi currau se questo non gli si fosse fatto avanti chiamandolo ripetutamente amico pelletta amico pelletta intontito dal viaggio tra la ressa e il rimescolio dei passeggeri che gli davano la vertigina restò a mirarlo sballordito oh tu santi e come mai così che cosa quantum mutabis abillo ma chi abillo gli anni amico pelletta gli anni sì ma anche luca lo squadrò alla luce delle lampade elettriche gli anni e quel vestito un gran maestro di musica con quella camicia con quella giacca con quei calzoni e quelle scarpe dunque nella miseria e quella barba incolta già quasi grigia cresciuta più sulle gote che sul mento e quella faccia pallida e grassa e quelle occhiaie gonfie intorno agli occhi acquosi come mai era diventato anche più corto di statura sotto gli occhi di luca pelletta pieni di tanto stupore le labbra del currau si allargarono in un ghigno muto tu sei ricco amico pelletta e il tempo non ti deteriora andiamo andiamo ma ti pongo questo patto non una parola sul paesaccio in cui tu ed io abbiamo avuto la sciagura di nascere chi è vivo è vivo chi è morto è morto non voglio saperne nulla non c'è bisogno di prendere la vettura sto qua in fondo al viale dammi la valigia e la cassetta no grazie me le porto da me non pesano molto il bagaglio lo lasci in deposito alla stazione quale bagaglio fece luca pelletta ho questi due colli soltanto libri e biancheria ti tratterrai dunque poco no perché sono venuto forse per sempre così a mani vuote andarono per un tratto in silenzio la tua signora si arriscò a domandare luca alla fine il currau abbassò la testa e borbottò sono solo è fuori di roma è a roma amico pelletta ti dirò a casa parliamo ora di te ma il pletto necessario e basta perché sei venuto a roma sono una bestia dimenticavo che tu hai quattrini da buttare via ti inganni corresse con un sorrisetto bonario il pelletta così quanto mi basta poco ma io ho bisogno di poco nulla da buttare via è vero che in compenso ora sono diventato il padrone del mio abbiamo fatto quasi un capitombolo sai per miracolo la miseria non ha battuto alla nostra porta ma in compenso ti ripeto ora sono libero e padrone del tuo sta bene ma se non sei più ricco perché sei venuto a roma vedrai sospiro luca socchiudendo di nuovo gli occhi misteriosamente è la mia città l'ho sempre sognata amico pelletta ho un vago sospetto riprese santi currau ti rifiuto tu puzzi di la verità sei più miserabile di me no perché fece luca istintivamente subito si riprese forse no questo tuo di un po a quanto ammonta rendituccia modesta ma sicura cinque lire al giorno mi bastano santi currau sghignò forte squassando la testa centocinquanta lire al mese e che te ne fai arrivati in fondo al viale il currau si cacciò nel portoncino di casa e prima di mettersi a salire disse a luca ti prego di parlare sotto voce un camerotto sguallido sudicio in disordine con un letto in un angolo non rifatto chissà da quanti giorni un tavolino rustico senza tappeto presso l'unica finestra un attaccapanni appeso alla parete sezzo alle impagliate un lavamano santi currau accese il lume sul tavolino e invitò l'amico a sedere se vuoi lavarti lì c'è lo corrente e non hai uno specchio domandò afflitto e reso timido da tanta miseria luca guardando in giro le pareti polverose pago 12 lire al mese amico pelletta e non sono rispettato do qualche lezione di musica e non mi pagano viene alla fine del mese e io non pago e più non pago e meno sono rispettato avevo lì presso l'asciugamani uno specchio se non mi inganno se lo sono portati via e come fai per guardarti domandò luca costernato non ci penso neppure fai male santi perché il fisico è vero il vero fisico è il pane amico pelletta sentenzò bruscamente il currau no nego nego fece luca non solo pane vivi tomo e intanto conclusa santi prima base ci vuole il pane non dire sciocchezze e per giunta in latino rimasero un buon pezzo in penoso silenzio santi currau sedette presso il tavolino con la testa bassa e gli occhi fissi sul pavimento luca pelletta dritto sulla vita accigliato lo esaminava e dunque la tua signora il currau alzò il testone e guardò un pezzo negli occhi l'amico ed allì con la mia signora si scoprì il solennemente si batte più volte l'ampia fronte rischiarata dal lume vedi cervo esclamò e le grosse pallide labbra allargandosi in un orribile ghigno scoprirono i denti serrati gialli dai lunghi digiuni lo capelletta lo guardò perplesso quasi consigliandosi con l'espressione del volto del currau se dovesse riderne o no cervo cervo ripete santi confermando col capo più volte di seguito e non l'ho cacciata io sai se ne andata via lei da sé io sono così aggiunse afferrandosi con ambo le mani la barbaccia incolta sulle gote mia moglie era una bella e rispettabilissima signora la povertà amico pelletta senza la povertà forse non l'avrebbe fatto non era poi tanto cattiva in fondo è vero che io per lei fui un marito esemplare ne portavo tutto quel po che guadagnavo tranne qualche soldo per mantenermi l'occhio vivo ma è pur vero che l'uomo per quanto porco sia vale sempre mille volte più di qualunque donna dici di no amico pelletta ebbene chissà forse no non si può dire la povertà capisci che fa il ferro al fuoco si torce ebbene e tu marito arrivi fino al punto da dire a tua moglie mai fatto le corna t'hanno un procacciato pane sì e allora hai fatto benone danno un pezzetto anche a me si alzò e si mise a passeggiare per la camera col testone sul petto e le mani dietro alla schiena e ora che fa domandò timidamente luca il currau seguito a passeggiare come se non avesse udito la domanda non sai dov'è il currau si fermò davanti al lume fa la puttana disse non consumiamo petrolio inutilmente lavati se lo credi proprio necessario e usciamo non vuoi cenare no dispose luca ho designato a napoli piuttosto bene non ci credo parola d'onore di un po come ti sembro compassionevole amico pelletta no dico ti pare che stia male in faccia no ancora non pare fece santi eh sì fermò luca è un fatto che a me il mangiar poco mi conferisce ma forse sono un po troppo pallido questa sera no sei pallido perché sei povero riaffibbiò il currau via usciamo tu vuoi certo vedere il colosseo al lume di luna luca accettò con entusiasmo la proposta e s'avviarono in silenzio davanti alla soglia di casa il pelletta trattenne per un brazzo l'amico poi gli batte la spalla con una mano e gli disse socchiudendo gli occhi santi risorgeremo lascia fare a me tatti quieto brontorò il currau e tutte e due si perdettero nell'ombra